Fervar e mercante della neve Al dì di fervar, quando la gente la nave incesa, a te la candela bandetta, quei due, intanto che guardava il cielo, diceva «Per Santa Maria Sariola, l'inverno siamo fuori». Ma era anche chi rispondeva «Vabbiamo! Per Santa Maria Sariola o che piove, o che neve, o che nasce la viola». E non voleva dire che era un camo presto per cantare vittoria e che poteva succedere tutto, acqua, neve, o forse un po' di su appena tiepito. Era subito dopo la festa San Bies, un altro mercante della neve, con una gran festa a Villera. Tutti tornavano incesa a far segnare la gula contro i mezzi della stagionfrida. E i vecchi zivano «Cari i miei fieu, San Bies le ha la colpa dell'inverno». Ai cinque del mese l'era San Tagà e subito il proverbio pronto «Per San Tagà un'ora signa». L'era bell' pensa che i giorni s'eslongavano d'un'ora. «Per Santa Polonia il tempo tornava brutto». E i vecchi i profetavano «Per Santa Polonia il tempo s'ingogna». E per iondas l'era la festa di Conti, la Madonna di Lourdes. Dopo, ecco mi saven tutta fin sa al prossimo carnaval. Grazie. Grazie. Grazie.